Una banale giornata. Nella camera da letto, le lenzuola sono ancora sgualcite dai pensieri della notte. Il mio cuore batte all'unisono, con l'orologio appeso alla parete della cucina. Il caffè sta sbuffando il suo bollente aroma arabico. Una folata di vento fa sbattere le finestre. Sento un'ambulanza urlare la sua sirena. La televisione narra le pazzie degli uomini. Il decoltè nero è pronto per essere indossato sui collant velati. Il cellulare squilla un messaggio di buongiorno. Nel cielo, un tiepido raggio di sole attraversa le nuvole candide. È vivo il ricordo dei tuoi occhi riflessi nei miei. Vedo ancora le tue mani immaginate su di me. Sento la tua voce suadente. Invadere i miei timpani. Rivivo l'emozione che mi ha scaldato l'anima. Una mattina uguale alle altre, ripiene di un dolce ricordo che mi ha acceso le emozioni spente dai dolori del passato. Una banale giornata piena di colore, da quando tu mi hai risvegliato la vita.